benvenuto, tifoso della nostra amata vecchia signora. Oggi andremo a fondo in due aggiornamenti caldissimi che stanno muovendo il mondo bianconero di Torino. Prima parleremo dell'amiche che ha visto in campo la prima squadra il next gen, con protagonisti, esperimenti tattici e persino polmici, terra fischi e colpi di scena. Poi passeremo al calciomercato per rivlar retrosna su un obiettivo che potrebbe indossar la maglia bianconera, contrattative in corso e dettagli che devi assolutamente conoscere. Prima di proseguir, lascia il tuo like, iscriviti al canal, attiva la campanella per non perdere nessun contenuto e scrivi qui sotto nei commenti la tua opinione su ognuna delle notizie, insieme rafforzeremo la nostra comunità di appassionati della vecchia signora. L'Allianz Stadium è stato il palcoscenico di una sfida speciale, vecchia signora contro next gen, in un amichevole durata poco più di 50 minuti e terminata 2-0 per la squadra di Igor Tudor. La festa dei tifosi è sfociata in un'invasione di campo all'inizio del secondo tempo, ponendo fin anticipata alla gara, ma non prima di aver visto le reti di Douglas Luiz e Dusan Vlahovic. L'attaccante serbo ha vissuto un pomeriggio contrastante, fischiato fin dalla lettura della formazione, ha mantenuto la freddezza nel segnare non ha esultato, anche dopo aver ricevuto un assist preciso da Douglas Luiz. Tudor ha schierato Pinsoglio in porta, Gatti, Rugani e Kelly in difesa, Kostic a sinistra e Nico Gonzalez adattato a terzino destro. A centrocampo MC Kenny e Coop Mener hanno dato equilibrio, con Miretti e Douglas Luiz più avanzati a sostegno di Vlahovic. Miretti desta preoccupazione allo staff medico, un problema muscolare alla coscia destra richiederà esami più approfonditi nel prossimo ore. In difesa, a San Breme per gestione del carico fisico, una scelta che fa parte della programmazione verso la fase finale della preparazione. Il vero punto di rilievo è stato il movimento tattico. Nico Gonzalez è stato spostato sulla corsia destra, Coop Mener ha agito da centrocampista central, Ruolo ha interpretato con solidità e ritmo di gioco, mentre Douglas Luiz ha assunto un compito più offensivo, ricordando alcune prestazioni dei tempi del Borussia Dortmund. Il brasiliano ha segnato il suo primo gol con la maglia bianconera di testa e ha fornito l'assist per la seconda rete. La Gazzetta dello Sport ha sottolineato, se io che non si vedeva da un anno si è concretizzato in poco più di mezz'ora contro il next gen. Al fischio final, Tudor ha commentato i temi più caldi della partita. Vlahovic? Mi dispiace sempre per i fischi, è un giocatore della Juve si alna sempre bene. Douglas Luiz ha fatto bene, così come gli altri. Contro una squadra under 23e normal che si vedano di più. Miretti? Dobbiamo valutare la sua condizione. Breme? È stato un lavoro programmato, 45 minuti, e vedremo per l'Atalanta. Se in campo i test proseguono a pieno ritmo, fuori dal campo la tensione è rivolta al futuro della rosa. E un homme in particolare sta guadagnando forza dietro le quinte. Secondo le informazioni di Fabrizio Romano, Matorile è stato recentemente proposto alla vecchia signora e l'operazione è vista positivamente dalla dirigenza. Il giocatore, che ha già manifestato il desiderio di giocare a Torino, dà priorità al club e se accent grave già una bozza di contratto pronta terra le parti. Tuttavia, la trattativa dipende da un fattore chiave, la partenza di Douglas Luiz per librar spazio nella rosa e nel montagagi. Romano ha aggiunto che, dal punto di vista del calciatore, non si sono ostacoli, Orile vuole indossare la maglia bianconera e aspetta solo il via libera per far avanzare la trattativa. Il Napoli aveva valutato il giocatore all'inizio della finestra, mentre la Roma aveva ricevuto in precedenza un'offerta per lui. Ora la decisione è nel mani della dirigenza, che dovrà stabilire se investir su di lui o su un altro profilo. L'amichevole contro il next gen, pur essendo una partita di festa, è stata un banco di prova importante per il momento attuale della vecchia signora. Il risultato in se conta poco, ma le Celt di Igor Tudor mostrano un allenatore disposto a cercare nuove alternative a sfruttare la versatilità della rosa. Girard Douglas Luiz più avanzato e spostar Nico Gonzalez a destra sono decisioni coraggiose, fuori dagli schemi, che indicano un tecnico pronto a rischiare per trovar soluzioni. I fischi a Vlahovic, tuttavia, sono un elemento di preoccupazione. Un centravanti che convive con la diffidenza del proprio pubblico difficilmente gioca con serenità. Va ricordato che, pur non attraversando il suo momento migliore, il serbo resta un elemento di peso e possiede caratteristiche che pochi attaccanti in Europa hanno per questa maglia. Tenerlo sotto pressione costante rischia di intacarne la fiducia e il rendimento nei momenti decisivi. Un altro aspetto rilevante è la situazione di Miretti.
Il giovane centrocampista rappresenta il futuro della vecchia signora stava trovando sempre più spazio, ma gli infortuni muscolari devono essere gestiti con cautela per evitar che diventino frequenti. È fondamentale che lo staff medico lavori non solo sul recupero, ma anche sulla prevenzione, perché la squadra non può permettersi di perdere a lungo elementi così promettenti. Per quanto riguarda Douglas Luiz, la sua prestazione conferma io che molti pensavano, è un giocatore di grande intelligenza tattica, capace di adattarsi a più ruoli in mezzo e davanti. Il gol e l'assist dimostrano che può essere più di un organizzatore artrato, diventando anche un'arma a sorpresa con i suoi instrumenti. Questo, però, sarà un dilemma, cederlo per far spazio a un nuovo acquisto significa rinunciare a una pedinagia affermata per un incognita. Coop Mener ha mostrato solidità e capacità di dettare i tempi, qualità che potrebbero essere vitali per la stagione. Se Tudor intende mantenerlo in un ruolo più artrato, io influenzerà direttamente il tipo di rinforzo che la dirigenza cercherà sul mercato, perché servirà un giocatore capace di agir più avanti, romper le linee e servir l'attacco. L'eventuale arrivo di Orile suscita attese ma anche dubi. Pur essendo giovane promettente, resta da capire come si adattera allo stile della vecchia signora e al calcio italiano. Inoltre, il fatto che la sua venuta dipenda dall'uscita di Douglas Luiz potrebbe creare un effetto collaterale indesiderato, con la perdita di un giocatore già affermato per uno ancora in fase di crescita. La dirigenza dovrà quindi trovare un equilibrio tra presente e futuro. La rosa di Tudor ha le qualità per competere a talti livelli, ma alcuni elementi chiave devono ancora garantir continuità. Il mercato dovrà servir non solo a portare giovani talenti, ma anche a mantenere solida la spina dorsale della squadra. La stagione sarà lunga e le decisioni prese ora avranno un impatto diretto sull'ambizioni della vecchia signora in Italia e in Europa. L'amichevole ha mostrato una vecchia signora versatile, con cambiamenti tattici importanti e buoni segnali individuali, nonostante i fischi a Vlahovic e le preoccupazioni per Miretti. Sul front mercato, Orile emerge come possibile rinforzo, ma il suo arrivo dipende da scelte interne strategiche. Ora Voglio sapere da te, cosa pensi della prestazione di Douglas Luiz, sia per il gol che per il nuovo ruolo in campo? Vlahovic merita più pazienza o i fischi sono giustificati? E sul mercato, credi che Orile sia il nome giusto per rinforzare il nostro centrocampo? In definitiva, questi giorni rappresentano un crosevia importante per la vecchia signora, sia sul piano tecnico che su quello dirigenziale. Le prof tattiche di Tudor e le risposte dei giocatori offrono indicazioni preziose in vista della stagione, montre le mos di mercato potrebbero ridisegnare il volto della squadra. La capacità di unire prestazioni convincenti in campo con decisioni strategiche oculate fuori dal campo sarà la chiave per tornare a lottare stabilmente e massimi livelli, in Italia e in Europa. Allo stesso tempo, sarà fondamentale mantenere la compatezza del gruppo e la sintonia con i tifosi, che restano il motore emotivo della squadra. In un momento in cui ogni scelta può determinare il successo o il fallimento di un'altra stagione, il legame tra campo e gradinata dovrà essere ancora più saldo, trasformando il sostegno del pubblico in un'arma capace di spingere la vecchia signora oltre i propri limiti.